Dopo due mandati termina l'esperienza di Todino Palomba alla guida del comune di Poggio Sannita. In sei ambiscono a raccogliere la sua eredità. Il primo nome che gli elettori troveranno sulla scheda è quello di Franco Paoletti, alla guida della lista Uniti per Poggio Sannita. Per quanto riguarda il programma che questo capolista presenta ai cittadini è quello di ovviamente potenziare quelle che sono le risorse di questa piccola comunità, quindi l'agricoltura va potenziata, trovare delle possibilità di impiego per la gioventù. Vogliamo dare continuità all'amministrazione uscente, la quale ha avuto già dei successi importanti. Vedi per esempio i fondi già finanziati per la ristrutturazione del Palazzo Ducale, vedi i fondi già stanziati per l'ottimizzazione della RSA, i fondi per gli impianti sportivi e altri fondi che non sto qui ad elencare. E questo è un merito indiscutibile all'amministrazione uscente. Cercheremo di ottenere ulteriori risorse per il bene di questa comunità. Il secondo nome sorteggiato è quello di Vincenzo Viola, della lista Fuori Tutti. A seguire Alessandro Corsi in campo con lo schieramento L'Alternativa. In corsa per la fascia di primo cittadino c'è anche una donna, e Maria Antonietta Bottaro, già leader della minoranza al comune di Poggio, si ripropone agli elettori alla guida della lista Cambiare per Rinascere. Nel mio programma ho posto il cittadino al centro dell'attenzione, sia esso giovane che ha investito con la sua famiglia nel nostro paese, sia esso anziano perché sappiamo tutti quali sono i bisogni degli anziani. Ho stilato un programma in cui si porrà particolare attenzione a tutto ciò che concerne l'agricoltura, l'artigianato e commercio, l'edilizia e i servizi rivolti appunto ai cittadini e anche la cultura. Cercheremo di portare Poggio ad un certo livello, la nostra piccola comunità, e per questo chiedo ai miei cittadini di cambiare. Completano l'elenco dei candidati a sindaco Alessandro Ranella della lista civica Voglia di Cambiare e Adolfo Marchetti alla guida dello schieramento per Poggio Sannita.